VITA MIA È un viaggio questa vita mia, un viaggio diverso, un viaggio diversi, sono diversa. Mi guardavo allo specchio e non mi accettavo, mi guardavo nel cuore e mi sentivo lontana, lontana dal dire comune. E scrivevo poesie, e scrivevo di me, e mi innamoravo e guardavo lassù in cerca di risposte. Una vita diversa, sì, a ricercare chi sono. Una vita diversa dove cammino, cercando l'equilibrio fra lo specchio e l'anima. Una vita diversi dove mi rifugio, dove i tigli profumano sempre, dove il sole non tramonta. Una vita la mia, diversi, di cuore, di speranza. E se un giorno mi vorrai, ci sarà questa me, nei versi diversi della vita mia.